di 24 e 25 anni arrestati per il ferimento del nuotatore trevigiano Manuel Bortuzzo a Roma. Gli abbiamo sparato per errore, hanno ammesso. Lui, paralizzato, ha detto alla mamma: fatti coraggio. Omicidio a Lovisetto, confermata la condanna per l'ex boss della Mala del Brenta Maritana, 14 anni e 4 mesi di reclusione, disposto per i figli della vittima un risarcimento di 200.000 euro. Il dramma di Asiago, eseguite le autopsie sui corpi di Silvia Marzaro e dei genitori, attesa per l'esito degli esami istologici e tossicologici, intanto emergono particolari agghiaccianti sulla vicenda. Autonomia, l'iter non si arresta, si moltiplicano gli attacchi di mondo politico e sindacati. Alla senatrice dei 5 Stelle che sostiene che sia a rischio l'unità del paese, il governatore Zaia replica: utile a tutti, anche al sud. È irreperibile, potrebbe essere tornato in patria il moldavo condannato a 18 anni di carcere per la morte della piccola Iara, la bimba di 9 mesi di San Martino di Lupa, riscossa violentemente perché non smetteva di piangere. Manifestazioni ieri sera a Mestre, in piazza Ferretto Lampi, poco distante, corteo di Forza Nuova, massiccio dispiegamento di forze dell'ordine, evitate le tensioni temute alla vigilia. Teatro Comunale negato a Don Ciotti, fondatore di Libera, per il sindaco di Odarzo scardellato, le sue sono prese di posizione politiche, trovata una sede alternativa e domenica i due si incontreranno. A Fontaniva un gattino scomparso da giorni viene ritrovato in un tombino. Per salvarlo un vigile del fuoco si cala nel pozzetto di scarico con un autorespiratore, restituendo la bestiola ai suoi padroni. Buongiorno e ben ritrovati con la prima edizione dei nostri telegiornali. L'avete sentito anche dai titoli, in primo piano la vicenda del giovane nuotatore trevigiano ferito a Roma. Sono stati arrestati per tentato omicidio i due giovani che sabato sera hanno sparato al ragazzo. Davanti agli agenti della sezione omicidi i due hanno ammesso: abbiamo sparato alla persona sbagliata. Abbiamo sparato, ma per errore, pioveva, era buio e lui aveva il cappuccio del giaccone tirato su. Ci siamo sbagliati. Le ammissioni dei due giovani romani interrogati ieri sera in questura a Roma sul ferimento del nuotatore trevigiano Manuel Bortuzzo completano il quadro di un dramma assurdo, costato al 19enne di Morgano l'uso delle gambe. Lorenzo Marinelli e Daniel Bazzano, questi i loro nomi, 24 e 25 anni di Acilia, una manciata di anni in più dunque di Manuel, già noti alle forze dell'ordine per vicende di droga, si sono costituiti e sono stati formalmente arrestati a tarda sera per tentato omicidio. Erano braccati da giorni, messi alle strette dal ritrovamento dello scooter usato quella sera, bruciato per far sparire possibili tracce, e della pistola sulla quale risultavano esserci impronte. Non era Manuel il loro obiettivo, ma i due rampolli del boss Mario Iovine, braccio dei casalesi ad Acilia, con i quali Marinelli e Bazzano avevano avuto una rissa al pub. Erano andati a casa a prendere la pistola, poi ritornati in piazza Eschilo hanno sparato colpendo però la persona sbagliata. Gli infami che hanno sparato a Manuel Bortuzzo devono marcire in galera, è stato il commento del ministro dell'Interno Matteo Salvini. Fin qui le indagini, mentre su un letto dell'ospedale San Camillo si consuma il dramma di un ragazzo che non potrà più camminare, risvegliato dal coma farmacologico, se n'è accorto da solo. Non ha pianto, riferisce il papà, e alla mamma disperata ha detto: fatti coraggio. L'hanno stabilizzato, ha aperto gli occhi, parla. Lui già si rende conto che non ha gli arti interiori, perché dai medici gli ha detto: guardate che non sento, mi sento a metà. Io sono convinto che queste sono cose che già lui le sa, perché qualsiasi persona si rende conto che non sente più le gambe. La medicina fa continui progressi, queste parole sono l'unica concessione alla speranza che fa Franco Bortuzzo. Adesso comunque primario ha detto per me no, perché non passa dalle scosse elettriche da sotto a sopra, non passa, quindi se non passa vuol dire che è interrotto, quindi mettiamocela via. Adesso l'intervista a Bernardo Bernardini, sportivo trevigiano che 23 anni fa visse un dramma simile a quello che sta vivendo in queste ore Manuel Bortuzzo. Una storia di sofferenza ma anche un messaggio di speranza. Io ho avuto un incidente quando avevo 19 anni come Manuel e quando mi sono svegliato in ospedale dal coma ho scoperto che non riuscivo a muovere le gambe.
Per cui la storia di Manuel mi ha colpito veramente molto forte, mi ha turbato in questi giorni. Tra i 1000 messaggi, pensieri, preghiere che in questi giorni in molti hanno rivolto a Manuel Bortuzzo, quello di Bernardo Bernardini, 42 anni, presidente del Triathlon Treviso, assume un significato speciale, perché Bernardo, quello che ora Manuel e la sua famiglia stanno passando, l'ha vissuto 23 anni fa. Quel non camminerai più, anch'egli se l'è sentito dire dai medici. Non è stato facile, comunque ricevere la prognosi è veramente difficile, è un colpo molto forte, è un momento di sofferenza intenso che passa attraverso la rabbia, attraverso e sentirsi il mondo crollare addosso e sentirsi molto piccoli e fragili. Sono stati anni difficili tra ricoveri, la sedia a rotelle, la fisioterapia. Ogni lesione midollare è un caso a sé, ribadisce Bernardo, che alla fine con dei tutori è riuscito a rialzarsi e dopo 16 anni a tornare a camminare e correre. Ed è così che lui, da sportivo qual era, decide di ricominciare rimettendosi in gioco con il triathlon, ma portando anche la sua esperienza ad altri ragazzi nelle scuole. Lo sport mi ha aiutato tantissimo, lo sport con i suoi valori mi ha permesso di mettermi in gioco e di superare proprio quella rabbia, quello sconforto che si vive all'inizio. Dà una mano a assimilarlo e a trasformarlo. Di qui il messaggio a Manuel. Una cosa ovviamente si tiene sempre a dire, bisogna avere forza e fiducia, però al contempo posso dire non aver paura di aver paura. Io ne ho avuta molta e proprio conoscendo le mie paure e i miei sentimenti che poi sono riuscito a trasformarli. Parliamo adesso di autonomia, l'iter non si arresta e le richieste di Veneto, Lombardia ed Emilia Romagna cominciano a impensierire mondo politico e sindacati, ma chi sostiene che siano a rischio l'equilibrio e l'unità del Paese, il governatore Zaia replica: marcare le differenze spingerà tutti ad un'assunzione di responsabilità. Se si vuole realizzare uno Stato federale, così come scrive il governatore Zaia nella sua lettera ai cittadini del Sud, lo si dica apertamente. Qui ci giochiamo tutto, non solo come movimento che ha preso i suoi voti al Sud, ma come cittadini del Sud, come professionisti del Sud e come gente del Sud. È di nuovo la senatrice del Movimento 5 Stelle, Paola Nugnes, a intervenire sul tema dell'autonomia, sostenendo che per attuare questa forma di federalismo non basta la Costituzione così come è stata modificata nel 2001. Bisogna mettere mano a una riforma costituzionale più consistente e strutturale di cui tutti dobbiamo prendere atto e coscienza, coinvolgendo anche le realtà del meridione o in alternativa dando maggiori poteri al Parlamento per modificare il testo dell'accordo con le 3 regioni che attendono la cosiddetta autonomia differenziata. Pronta alla replica del presidente del Veneto Luca Zaia in questo botta e risposta che va avanti da settimane con la parlamentare pentastellata. La senatrice Nugnes continua a sostenere che l'autonomia sia sbagliata, addirittura dice che la Costituzione sì, è vero che dà questa possibilità, ma questa possibilità porterebbe al disagio se non alla distruzione del Sud. Non è così, le regioni sono formalmente tutte uguali sulla carta, ma di fatto hanno delle differenze. La realtà non è quella che Nugnes ipotizza, rincara Zaia. La senatrice dei 5 Stelle afferma trascura di mettere a confronto il livello delle tutele di cui usufruiscono i cittadini di talune regioni, ad esempio del Veneto, e i cittadini di altre. Ed è bene invece che adottando l'autonomia e applicando quello che c'è scritto in Costituzione ognuno diventi responsabile, perché autonomia vuol dire responsabilità. Non è possibile che ancora oggi un pasto in ospedale in Veneto costi 8 euro e in giro per l'Italia arrivi a costare anche 10 volte tanto. Poiché le cose non vanno bene per la Repubblica nel suo insieme, poiché da Roma è impossibile attendersi propositi riformatori degni di questo nome, la Regione Veneto ha valorizzato quello che la Costituzione prevede, niente di più e niente di meno. Di positivo, sottolinea il governatore, c'è che Nugnes ha finalmente detto che anche a lei questa Costituzione non va bene. Attendiamo con animo sereno la sua proposta di legge di modifica. L'autonomia agita però anche altre acque. La senatrice di Forza Italia Sandra Lonardo vede in pericolo l'unità del Paese, mentre i sindacati confederali temono le conseguenze legate al conferimento di maggiori poteri alle regioni in materia di istruzione, chiedendo al governo di bloccare l'iter e chiedendo sul tema un ampio confronto parlamentare.
Ma il percorso sta per giungere alla fine. Siamo alle ore cruciali, conclude Zaia. I nostri tecnici stanno scrivendo insieme al Ministero la bozza definitiva da sottoporre al Consiglio dei Ministri. Torniamo alla cronaca con la sentenza del Tribunale di Padova relativa alla morte di una bimba di 9 mesi che sarebbe stata causata dal babysitter che la accudiva nella casa di San Martino di Lupari. È stato condannato a 18 anni di carcere il moldavo 27enne che faceva da babysitter a Iara, la bimba di San Martino di Lupari, morta all'età di 9 mesi nel settembre del 2016. Per i giudici del Tribunale di Padova, l'uomo la scossa violentemente mentre la teneva in braccio per farla smettere di piangere, provocandole gravi danni con la manovra che viene comunemente definita baby shake. L'accusa aveva chiesto 25 anni per omicidio volontario, la condanna è arrivata per omicidio preterintenzionale, mancando cioè la volontà di uccidere. L'imputato dovrà anche risarcire la famiglia di Iara, di origine tunisina, con 1,5 milioni di euro, ma attualmente si è reso irreperibile, forse è tornato in Moldavia. Ed ora a Venezia con l'omicidio Lovisetto, perché ieri è stata confermata la condanna per l'ex boss della Mala del Brenta a 14 anni e 4 mesi di reclusione. Per tutti i dettagli ci colleghiamo in diretta con Anna Maria Parisi. Buongiorno. Sì, buongiorno da Sandona di Piave, dove oggi si discute della pena inflitta dalla Corte d'Appello di Venezia nella sentenza di ieri nei confronti di Maritan. Lo ricordiamo, l'ex braccio destro della Mala del Brenta, Felice Maniero, accusato dell'omicidio di Alessandro Lovisetto, avvenuto a novembre del 2016 in piazza Indipendenza, qui appunto a Sandona di Piave. Ebbene, la Corte d'Appello di Venezia ha confermato la condanna a 14 anni e 4 mesi di reclusione nei confronti di Maritan. La sentenza della Corte d'Assise d'Appello era stata impugnata in precedenza dallo stesso Maritan e secondo la ricostruzione dei carabinieri quel giorno Maritan e Lovisetto cominciarono a litigare e la vittima fu colpita al collo con un coltello. Lovisetto si trascinò per alcuni metri e poi crollò a terra, mentre l'ex boss della Mala del Brenta venne arrestato poco dopo nelle vicinanze dei militari. Maritan nel corso del processo ha sempre dichiarato di essere stato aggredito da Lovisetto e per questo di essersi difeso, ma questo non è bastato a convincere i giudici. C'è da aggiungere che la procura aveva chiesto una condanna più esemplare, cioè a 24 mesi, e l'avvocato di parte civile un risarcimento di 500.000 euro per ciascuno dei 3 figli di Lovisetto. I giudici della Corte d'Appello avevano disposto una cifra più bassa, pari a 100.000 euro per ciascuno di loro, mentre la provvisionale è stata rideterminata poi in appello in 200.000 euro per ciascuno dei figli. E da Sandona di Piave è tutto, la linea può tornare allo studio. Grazie ad Anna Maria Parisi. L'omicidio-suicidio di Asiago, si è svolta l'autopsia sui corpi di Silvia Marzaro e dei genitori, si aspettano invece tra 2 settimane gli esiti degli esami istologici e tossicologici. Intanto emergono particolari agghiaccianti sulla vicenda. Le autopsie sui corpi di Silvia Marzaro e dei genitori Italo e Ubaldina si sono svolte all'ospedale di Vicenza. L'esito degli esami autoptici sarà fondamentale per chiarire le cause esatte dei decessi dei 3 familiari, anche se l'ipotesi su cui stanno lavorando gli inquirenti rimane quella dell'omicidio-suicidio. Intanto emergono particolari agghiaccianti sulla vicenda e sul rapporto tra figlia e genitori. Silvia sarebbe stata mossa da un odio profondo verso gli anziani genitori che considerava oppressivi e ai quali addebitava i suoi insuccessi. La chiave di lettura della tragedia di Asiago potrebbe essere proprio nei biglietti rinvenuti dai carabinieri nella casa di Contrada Pennar. 2 fogli, uno con la scritta "Maledetti" e l'altro lasciato in un cestino: "La pagherete tutti, Dio vi giudicherà, maledetti". La calligrafia, secondo gli inquirenti, sarebbe proprio quella di Silvia. Elementi che potranno aiutare a far luce su quanto accaduto in quell'appartamento dove la famiglia Marzaro si era trasferita da qualche mese dopo aver lasciato la casa di Mirano. Secondo la ricostruzione dei carabinieri, Silvia si sarebbe strangolata usando 2 cinture per accappatoio e sarebbe poi caduta battendo contro lo stipite della porta. Ma altre 2 cinture di stoffa sporche di sangue sono state ritrovate nel bagno. Non è escluso che nell'appartamento degli orrori intervengano i carabinieri dei RIS di Parma. Ci sono ancora diversi quesiti da sciogliere in un caso che sembra tutt'altro che scontato.
Arrestato dai carabinieri quello che è considerato una figura di spicco dello spaccio nella Bassa Padovana, ha recuperato anche il libro paga con i clienti. È accusato di gestire un ingente traffico di stupefacenti nella Bassa Padovana. Il 54enne di Monselice, arrestato dai carabinieri a conclusione di una meticolosa indagine che, decifrando codici e pseudonimi da quello che può essere considerato il libro mastro dello spaccio recuperato nell'abitazione dell'indagato, ha anche ricostruito la rete di clienti. Tra cocaina, hashish e marijuana, i proventi raccolti tra il 2015 e il 2018 sono stati stimati in almeno 50.000 euro, in un giro di vendite a clienti spesso abituali che in alcuni casi prevedeva anche la consegna a domicilio. Non ci sono stati problemi dal punto di vista dell'ordine pubblico ieri sera a Mestre in occasione delle due manifestazioni che si sono svolte praticamente in contemporanea, da una parte l'Ampi, dall'altra il corteo di Forza Nuova. E seppellire lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Piazza Ferretto, manifestazione dell'Ampi per ricordare l'omicidio di Erminio Ferretto. Parco Ponci, corteo di Forza Nuova contro lo spaccio di droga. Due manifestazioni in contemporanea a Mestre, a poca distanza l'una dall'altra. Alla vigilia si temevano tensioni, massiccio dispiegamento di forze dell'ordine per tenere a distanza i due cortei. Alla fine tutto si è svolto senza problemi. Nel cuore della città l'Ampi ha voluto manifestare non solo per ricordare il delitto di Ferretto, ma anche come risposta a Forza Nuova. Ci pareva inaccettabile che proprio in questa giornata in cui si commemora l'assassinio da parte dei fascisti di Erminio Ferretto, a Mestre ci fosse una manifestazione di una forza che chiaramente si richiama all'ideologia fascista. L'Italia è una repubblica nata dalla resistenza, per ricordare Erminio Ferretto, giustamente, e per respingere gli attacchi delle destre che vorrebbero infangare il buon nome della nostra Repubblica. Poco distante Forza Nuova con striscioni e megafoni scende in piazza contro lo spaccio di droga. Ma la nostra battaglia è anche una battaglia contro la mafia nigeriana che sta prendendo in mano tutto il territorio italiano. Ma la manifestazione voleva anche ricordare l'aggressione subita lo scorso 22 dicembre da 4 militanti, tra loro anche Rudy Favaro. Per farci sentire che non abbiamo paura, no, nessuno ci fermerà nonostante questo, non stiamo facendo niente di illegale. Ci fermiamo adesso per qualche istante di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta, andiamo ad Oderzo nel Trevigiano con le polemiche che hanno investito il sindaco per aver negato una sala pubblica a Don Ciotti, ritenendo il sacerdote fondatore di Libera politicamente schierato. Ieri in tarda serata sulla sua pagina Facebook ha annunciato che domenica ci sarà. Non mi sottraggo al confronto ma non rinnego la mia decisione. Così Maria Scardellato, sindaco di Oderzo, nella bufera per aver negato il patrocinio del comune e l'utilizzo del Teatro Cristallo per un convegno di domenica col fondatore dell'associazione Libera, Don Luigi Ciotti. L'incontro si terrà comunque ma in una sede alternativa al Brandolini. Mi hanno invitata all'incontro e ci andrò volentieri, fa sapere il sindaco. È normale e doveroso chiedere i contenuti di un convegno prima di dare il patrocinio, perché se fossero chiaramente politici non va dato. È fuori discussione, continua, la statura morale di Don Ciotti, ma sono altrettanto note alcune sue precise prese di posizioni politiche che assumono connotazioni anche partitiche. Così Scardellato, pronta alla replica di Don Ciotti. Vado lo stesso a Oderzo, gli organizzatori hanno trovato un'altra sala. Io parlo di persone, parlo della dignità delle persone, chiunque esse siano. Mi è stato detto che se si parlava di migranti non era possibile, ma io parlo di persone che hanno bisogno di libertà e di dignità. Don Ciotti ha infine sottolineato che da parte sua non vi è intenzione di fare polemica col sindaco, ma conclude: vedo che a volte ci sono non conoscenza, pregiudizi e disinformazione. Parliamo ora di salute, di tumori femminili. Ogni anno oltre 200 donne si ammalano di tumore della sfera ginecologica e nonostante per il cancro al collo dell'utero esista il vaccino, le adesioni risultano in calo.
Cancro al collo dell'utero è l'unico tumore per il quale esiste la vaccinazione, quella contro il papillomavirus responsabile di questa neoplasia. Eppure, nonostante dal 2008 il vaccino sia offerto gratuitamente dal Servizio Sanitario Nazionale alle ragazzine, la percentuale di adesione è in allarmante diminuzione, dal 76 al 50% il dato nazionale, ed anche nella Marca, seppur in misura meno elevata, il numero di adolescenti che si vaccinano è in calo. È l'unica vaccinazione in grado di prevenire un tumore, quindi a maggior ragione, ecco, questo è importante, cercare di prendere atto di questa situazione per riuscire a ridurre quanto più possibile questo tipo di tumore che comporta, sappiamo, dei danni anche per la fertilità, perché compare in età giovanile, molto gravi e importanti. Di qui l'appello dei medici ai genitori a sfruttare per le proprie figlie l'unica possibilità di far sì che non sviluppino questo tipo di tumore. L'appello unanime, ecco, non solo mio, ecco, ma credo di noi tutti medici, in particolare i ginecologi, sia quello di far sì che tutte le ragazze, ecco, che ricevono l'invito all'età di 11 anni effettuino la vaccinazione. Ogni anno in provincia di Treviso 230 donne si ammalano di tumori della sfera ginecologica. Il punto in occasione della consegna alla Lilt di 5.000 euro, frutto delle donazioni di tante donne che nel mese di ottobre hanno effettuato lo screening mammografico alla casa di cura di Monastier. Contributi che andranno a sostenere Artemide, un progetto della Lilt di supporto psicologico alle donne malate di tumore ricoverate in ginecologia a Treviso. Avere un colloquio con una psicologa che spiega un po' le dinamiche che si instaurano e offre anche la possibilità di una consulenza successiva presso i locali della Lilt, abbiamo visto che è estremamente importante, estremamente apprezzato dalle donne, e questa psico-oncologa è ormai inserita da anni all'interno dell'equipe diretta dal dottor Busato. Resta sempre viva la discussione sul contributo d'accesso a Venezia dopo le opinioni di categorie politiche. Ora sentiamo che cosa ne pensano i cittadini. Cosa ne pensa il contributo d'accesso per andare a Venezia? Penso male, perché mi sembra superfluo e crea ingorghi e soprattutto scontenterà un sacco di gente. In linea di massima potrebbe essere anche buona, non so come dal punto di vista fattibile sia fattibile, insomma, con i blocchi, con i cancelli, non so. Cioè, prima di parlarne bisognerebbe prima studiare come metterle in piedi e poi enunciarle. Invece mi pare che come al solito si fa adesso, prima si enuncia la tassa e poi si pensa come applicarla. Vede che casino che c'è, ecco, e lo combinano i veneziani, ma soprattutto la gente che viene da fuori, quindi sono d'accordo. Sì e no, a seconda, cioè va bene perché Venezia è una città che ha bisogno di molto, però credo anche che ognuno debba vedere quello che vuole in qualunque momento, senza chiusure, cioè questo è brutto, ecco, è squallido, però capisco anche che Venezia è una città particolare e proprio perché è particolare tutti dovrebbero vederla. Secondo me è giusto. Perché? Per togliere la massa. Che bisognasse un attimino gestire i flussi, sono d'accordo con il ministro, però arrivare al punto di far pagare la gente non lo so se sia bene, anche perché comunque in linea di principio sì, ma non vedo il modo di poterlo mettere in pratica, tutto qua. Lieto fine per un gattino scomparso da giorni nel Padovano. Era scomparso da giorni, del gattino nessuna traccia, ma quando ormai si era persa ogni speranza, ecco l'incredibile epilogo. I proprietari del micio, una famiglia residente a Fontaniva, durante una perlustrazione in un'area verde vicino alla loro abitazione, hanno sentito il miagolio proveniente da un pozzetto fluviale. Immediata la chiamata ai pompieri di Cittadella, che sono intervenuti aprendo il pozzetto. Un vigile del fuoco, dotato di autorespiratore, si è calato sul fondo dello scarico e ha recuperato il gattino, che fortunatamente non era ferito. Una volta in superficie, il micio è corso subito tra le braccia dei suoi padroni. Ieri sera 20:10 si è parlato di cinema, delle opportunità economiche per il Veneto. In studio l'assessore regionale referente Cristiano Corazzari e il neo presidente di Veneto Film Commission, il nostro direttore Luigi Bacialli.
Si occuperà di attrarre produzioni sul nostro territorio, produzioni televisive e cinematografiche, e dovrà cercare naturalmente di far sì che queste produzioni trovino nel Veneto le condizioni ottimali per lo svolgimento di quello che è una vera e propria industria, di quello che è un lavoro, e quindi ciò a partire dall'individuazione delle location, alla fornitura dei servizi, della ricettività e poi naturalmente alla capacità di promuovere e trasmettere ciò che di più bello abbiamo come territorio, e da questo punto di vista il Veneto è forse la regione in Italia più ricca. Quindi un compito importante, poi dovrà anche naturalmente farsi carico di costruire una rete sul territorio con tutti i soggetti che poi possono essere interessati, partendo dalle camere di commercio, da quello che riguarda l'impresa che sicuramente è vicina a questo mondo, e coinvolgere anche le realtà locali come le film commission provinciali che già esistono. Io credo la sfida più grossa sia quella di portare le grandi produzioni americane qui, americane e straniere in generale, inglesi e di altri paesi, perché sono quelle che arrivano, investono, come diceva prima l'assessore, proprio milioni di euro sul territorio, sfruttando le risorse locali, e il ritorno d'immagine è pazzesco. Diamo la possibilità di un aiuto alle produzioni che vengono qua attraverso l'utilizzo di fondi strutturali europei. In base alle giornate, giusto, di ripresa sul nostro territorio, quindi quell'incentivo aumenta, mi è sembrato di capire. Ci sono dei sistema. criteri che vanno a determinare il quantitativo di contributo che la Regione Veneto dà, che sono collegati a quanto rimane sul territorio in termini di spesa, cioè più spendi sul territorio veneto, più utilizzi maestranze venete, più promuovi il territorio girando delle scene in location venete, e maggiore è il contributo che noi ti diamo. Naturalmente si tratta di una macchina professionale, industriale, sappiamo che è un comparto che muove milioni e per non dire miliardi di euro a livello globale, e sappiamo anche come genera un indotto, un volano positivo. Un euro investito in questo comparto dà un effetto moltiplicatore che viene valutato attorno alle 4 volte. Siamo in chiusura, vi lascio ad ore 13, si parlerà della situazione economica del nostro paese e della nostra regione con 3 imprenditori. Questa sera invece parleremo di sanità con il dottor Antonio Compostella, direttore generale dell'USL 5 di Rovigo. È tutto, la previsione del tempo, grazie per l'attenzione e buon proseguimento di giornata. Arrivederci. Ben ritrovati al meteo, prosegue il bel tempo sulle nostre regioni. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto ci attende una giornata all'insegna di un tempo asciutto e stabile un po' su tutti i settori. Il cielo si presenterà sereno, al massimo poco nuvoloso ovunque, qualche nube in più dal pomeriggio ma senza conseguenze. Temperature minime comprese tra -2 e 0 gradi, massime tra 7 e 9. Vediamo ora che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Poche novità, anche in questo caso sarà una splendida giornata soleggiata. Il cielo sarà poco o parzialmente nuvoloso, non sono attese precipitazioni degne di nota. Temperature minime tra -2 e 0 gradi, massime oscillanti tra 9 e 10 gradi. Vediamo infine la situazione meteorologica del Trentino Alto Adige. Lo scenario sarà molto simile, infatti avremo condizioni di tempo stabile e soleggiato soprattutto al mattino. Dal pomeriggio invece la nuvolosità sarà in aumento un po' ovunque, ma sempre senza piogge. Temperature minime comprese tra -5 e 1 grado, massime tra gli 8 e i 10 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci.